Musica Tela! esclamavi madre, trepida di speranza. Per raccontare ritirata, scampo, fuga improvvisa. Tela! dicono le donne nello conto degli conti. L'enigma nasce nell'istante d'avvio del volo del merlo, dopo una sosta, soglia di libertà. Giochiamo a domandare. Tela! È faticato il telaio, il volo nell'abisso? Disfa, Penelope, la tela!